Ha vissuto per 3 mesi con il cadavere del fratello chiuso nella camera da letto, senza mai chiedersi il perché della sua assenza. Una storia di solitudine e disagio, quella che arriva dalle campagne di Ospedaletto Uganeo nella bassa padovana. Un uomo di 71 anni è stato ritrovato morto venerdì sera nella sua abitazione. Sarebbe deceduto a seguito di un infarto. Sul suo corpo nessun segno di violenza. Il medico legale ha dato la morte a circa 3 mesi fa, ma la cosa più sconvolgente è che il fratello, 56enne, affetto da problemi psichici, che viveva con lui, non si è accorto di nulla. A dare l'allarme i vicini, che non lo vedevano da tempo, e così hanno avvisato i servizi sociali del comune, i quali hanno confermato ai carabinieri di non avere da 3 mesi notizie non tanto del morto, che non conoscevano, ma di suo fratello 56enne. In passato i servizi sociali hanno seguito un attimo la vicenda di questi fratelli, però poi non volevano nessuno fra i piedi, nel senso che i fratelli, anche l'altro, diciamo quello un po' più normale, quello che si arrangiava da solo, non voleva l'aiuto degli assistenti sociali per casa. I carabinieri sono andati a cercare in casa, dove hanno fatto la macabra scoperta del fratello convivente deceduto. Sono partite subito le ricerche del 56enne, trovato in un maneggio a Pons, dove presta servizio volontario per la pulizia degli animali. Ma com'è possibile che non si sia accorto di nulla? Questi due fratelli vivevano nella stessa casa, però non si guardavano neanche, nel senso uno faceva le sue cose, l'altro ugualmente, e quindi non si vedevano quasi mai perché avevano deciso di dividersi la casa in due. A quanto pare il 56enne non si sarebbe mai preoccupato di aprire la camera da letto del fratello e in tutti questi mesi sarebbe entrato in casa da una finestra non avendo le chiavi della porta d'entrata. Ora per lui i servizi sociali hanno nominato un amministratore di sostegno. La salma del 71enne è a disposizione dell'autorità giudiziaria, mentre il fratello è stato portato in ospedale a Monselice.